Oh vecchio, non c'è... A le parbari più ebriaco con la fazza di moscazzecco, vecchio. Ti non sei mai caduto in un fiume. Non c'era fiume. Ecco, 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 ecco. Eeee, ecco, ecco. Non voglio, Dio. Aiuto. Arrivato un tempo di miliano. No, teni alla spazza gioia. No, no, no. Fideri. Fideri, Fideri, no, fermo. Fermo, fermo. Fermo che... Allora se applichi violenza su di me che ti sto per accendere la cica ti ammazzo Perché è l'unico al fondo da famosa che si muove veramente? Ok È l'unico che corre Oh bello che correva Il cellulare di Tilencio Non andare a... Ce l'ho io ce l'ho io E allora che ho detto roba Che cazzo fai? Perché ci botte per Tilencio Ho un problema Vai Dai vomita Una Ma buono Fallo bere Sei tolto la benda Devi fuggla la È vero Stai spessando con il fuoco Sei sull'argine di un fiume più che altro No ecco Ma la foglia come devo fare malissimo Non è tua mole Ma questa cintura Che cazzo dici? La tua è il bordo bianco col don E poi non serve la cintura Ma ce n'è addosso la cintura Dai dai Ma che c'è una foglia La ruta dalla cintura Non è racconto Non è racconto Non è racconto Eh no ti entra da mezzo come dei pirati I pirati Con una Con un bicero in mano Le marechino del champagne E con il flusso in mano Con una cintura in mano Con un bicero in mano Le marechino del champagne Con una cintura in mano Io voglio Dai Mona cazzo di polvere È maniera di Mona Il compasso in bocca Nooo Ma dai Ma dai Mi fai recuperarlo Diokan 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 costruiscine uno immediatamente